Ecco, facciamo così. Mamma mia, le zanzare. Mm. Ciccina mia adorabile. Mio amore lei. Sì, sei mio amore? Ciccina. Zampetta. Ecco, tocchiamo la zampetta. Ecco la zampetta. Mamma mia, zanzare mi mangiano. È questa ora, no? Amore mio bello. La mia Ciccina, questa bambina mia, mio amore grande. Sì, che lei già comincia a sbausciare. E sbauscia la mia bambina, sì. Che sbausce che fa, amore, come sta bene. Che fa le fusa lei, amore dolce. Mamma mia, che gattina adorabile. Ecco, sbauscina. Mm? Hello? Hello? Spegniamo? Spegniamo, dai, spegniamo.